Alessandro Cupizza, allenatore del Centro Giovani Calciatori, ha perso 6-5 contro la corazzata Trissino, ma direi la cosa bella è che avete giocato alla pari per quasi tutta la partita contro questa squadra. Ma i ragazzi sono stati bravissimi, in settimana si era provato alcune cose, si sono sacrificati a farlo, non era facile. Sapevamo se si concedeva gli spazi ci facevano neri, questa è una squadra che ha una media di circa 10 gol insomma, a partita, quindi niente, è stato giusto l'atteggiamento, dispiace per la sconfitta perché a noi fanno comodo i punti, però questo deve servire a prendere fiducia nei nostri mezzi. La gente deve capire che per questo campionato e arrivare all'obiettivo prima possibile bisogna lottare, lottare, lottare su tutte le palle. La partenza a razzo del Trissino non vi ha spaventato, siete rimasti lì ad aspettarla e poi ovviamente con i cambi a ripetizione, perché volevi sempre una squadra lucida proprio per, come hai detto te, per mantenere un ritmo alto, ecco, siete riusciti ad arrivare in fondo, direi alla sirena meritavate il 6 pari, ecco, perché avete dato tutto, dico, siete usciti stremati. Ci abbiamo provato in fondo, abbiamo messo anche il quinto uomo di movimento, se non mi sbaglio Samuele ha preso una traversa e sull'ultimo tiro la palla poteva anche entrare, però è così, questo è lo sport. Però, lo ripeto, l'importante è che i ragazzi cominciano a credere in loro stessi, questa è la cosa più importante, che si mette un mattoncino alla volta.